Polenta e mortadella di Giacomo Floriani Anzolin della Tor, mettete il tuo vecchio capella e banda e con tutto il fià dei tuoi polmoni soffian della tromba che la spanda per tutte le contrade in tutti i toni perché senta gli orbi, i sordi, i gati, i putei, le bisergole, i poiati quei in della luna, i siori del governo, quel mat de pipo che sarà l'inferno che anche stam, un corpo allegra e bella che la sagra Polenta e mortadella Oh, che bella occasione con la sposa o la putela, n'ar domenica al varom Ghepolenta e mortadella è una bozza di quel bom roba fina che non gana per estome che l'è una mana per il cor e il zabaiom E si gode e non si paga perché al posto di cassiera che è la bionda primavera che la spande per la plaga le pubele so canzò A sta sagra paesana, tutta nostra, tutta sana Fra caprizzi de putele e polenta e mortadelle Per gustarla fe benom, n'ar domenica al varom